E noi proseguiamo parlando di musica nel servizio di Nello di Costanzo, il brano Come pioggia dell'attrice e cantante Anna Capasso. Sentiamo. Anna Capasso, attrice e cantante napoletana, da poco è uscito il tuo nuovo singolo dal titolo Come pioggia, che sta riscuotendo un notevole successo sul web. Sono felicissima perché è nato questo singolo così come pioggia, proprio come il titolo, di notte, l'ho scritto e di getto. Un brano che è un vero e proprio inno alla vita, che nasce da una storia vera. Nasce da una storia vera e soprattutto è un inno alle persone che soffrono, è un messaggio che voglio dare a tutte le persone che stanno attraversando in questo momento un periodo difficile perché bisogna sempre sorridere, andare avanti con forza e coraggio.